E ora diamo il buongiorno al nuovo sindaco di Rottofreno, Paola Galvani, vicepresidente della provincia. Beh, naturalmente buongiorno e benvenuta, grazie per essere con noi. Grazie, buongiorno, siamo ancora travolti dalle emozioni. Quali sono le prime sensazioni da sindaco? Beh, ci sono talmente tante emozioni che è difficile descriverle tutte. Soltanto un enorme grazie ai miei cittadini che hanno riposto in me così tanta fiducia con una percentuale così alta di consenso, quindi questo mi dà veramente molto, molta forza, una spinta veramente enorme per fare ancora di più, ancora meglio di quello che abbiamo fatto in questi 10 anni. Ha premiato, credo, il buon lavoro e il buon governo che abbiamo portato avanti insieme a Raffaele Veneziani. Visto il momento storico, sicuramente non è facile fare il sindaco, insomma ci vuole molto entusiasmo, immagino. Guardi, quello non mi manca, non ho paura, non mi faccio spaventare da queste sfide, sono molto contenta di poterlo fare e molto orgogliosa. Sicuramente è molto bello, no? Essere così propositivi. Quali sono i suoi sogni nel cassetto, quelli che magari insomma vorrà realizzare in questi 5 anni? Ci sarà impegno per che cosa soprattutto? Ma ci sarà impegno per terminare la zona sportiva che abbiamo ora cominciato con il palazzetto, la piscina comunale. Vorremmo poi completarla con altre strutture sportive da realizzare lì a fianco. E poi ci sono ancora tanti tanti sogni, dalla riqualificazione di Piazza della Pace al sistemare Via Lampugnana. Ci sono veramente tante tante cose da fare, tanti progetti da mettere nel cassetto, da tirare fuori per poter poi accedere ai tanti finanziamenti che credo arriveranno con la PNRR. Punterà ancora con una collaborazione molto vasta con i cittadini come il precedente sindaco? Assolutamente, io sarò sempre disponibile per i miei cittadini, per chiunque avrà bisogno di me, non solo chi mi ha eletto, ma sarò il sindaco, spero, di tutti. Grazie per essere stata con noi. Grazie a voi. Ospite a Radio Sound, dunque, il neo sindaco eletto a Rottofreno, Paola Galvani.